C'era un bambino che amava sognare, voleva correre, voleva giocare, ma quasi nessuno voleva accettare. I grandi, sapete, hanno troppo da fare. Ma io sono piccolo, disse il bambino, non chiedo una terra o un grande giardino, mi basta lo spazio di un angolino e posso inventare storie importanti con draghi e streghe volanti. Il gioco che meraviglia, ancora meglio con la sua famiglia.